Ecco No, non è quello che dico io Non fa ridere A mia amica non c'è bisogno che Ti metti qualcosa per fare la faccia Questo video va all'oro, ti ricordo La rivoluzione non si può arrivare Cosa? La pressione mi fa alzare Con quelli occhi che tu hai Con gli sguardi che mi fai Con le mani che tu hai Tu mi ha fatto a me come sai Fatila, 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 fatila Fatila, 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 fatila Amore No, non è No, non è Sì, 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 sì No, non è Cosa? No, non è Allora, fatemi un gara, lei da ci fa. Ah! Perchè? Filati! Ce l'hanno con me! No! Ce l'hanno con me! Oh, Dio! Son la rimanica!